nel mezzo del cammino di nostra vita, mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Arronto giù verso una trentacinquina d'anni e mi è capito ad trovarmi sperso in un macchione scuro dove non c'era verso da trovare la strada. Ti tribble in quel macchione fitto e pieno di greppe che si ci ha perso, ma torna la paura. Eppure per dirvi qui ci ho trovato buono per contro ogni cosa di quel che ci vide. Manco saprei di come fece a entrare, c'era un circolista al sole. E perdette la strada, fatto sta che alla fine della valle, quella che mi fece tanta paura, trova un poggio. E dette una smicciata alla cima e vitti che c'era da già il sole. Allora mi arrisse lontantino il salvo tristo come era fatto tutta la notte. E come quel che riscappa dal mare senza affogarsi quando la bocca dalla riva, salvolta guarda l'acqua dove c'è pericolato. Abusi io quel pensiero che ancora fuggiva, ma rivolto a guardare quel posto, dando a nessuno e arnuto me vivo. Per me si va nella città volente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Dare qua avanti la città dolente in tuo dolore eterno, dare qua avanti la gente dannata, también lo fece con la giustizia e a così mi vogliono il Padre Eterno con il suo fiolo e con lo Spirito Santo. Prima di me non c'è più cosa al mondo salvando gli angeli, e io durerò per sempre, e voi che passate, perdete ogni speranza. Vitti sta parole scritte di scuro sopra una porta e dicette da Virgilio, maestro, io non capisco quel che vuol dire sta scritta. E lui come uno che se ne intende ma fai. Tu qui corpo, tocca per fiducia e coraggio, se ne arrivate con posta che del vitto, l'uomo vedrà le tribolazioni della gente che ha perso il Signore. E intol mentre parlava mi mettete una mano sopra la mia, ma guardò anche una faccia contenta, ma arvisolo tutto. E dopo mi stracino dentro. Ha sentito un'imprecazione dal mondo e dal momento che
insieme giro il lambero il fiume che aspetta ogni persona che n'ha paura del Signore. Il diavolo caronte, chi occhi e brace, i facendo l'arduna tutto per carcarle da chi si sbriga in addosso un correvo. E tu visto quando l'autunno vengono giù le foglie secca una, fino a tante che il ramo resta un seccarone, e bea così. Chiomo volla un per volta, come gli uccelli dietro l'asco, e un po' una tempa arrivata dall'acqua, che da già spa facendo un'altra pienata di gente. Fior mio, ma dicette il maestro, vedi, quelle che morto senza avvicinare il Signore, ha rimonto qui da tutti i posti, e sono pronti a passare fine, come si essero voglia invece all'inferno, invece che l'aver paura. Da qui non passa una volta, e allora ho la capì perché di anzi caronte parlava tanto. Appena finì di parlare la terra tremò ma forte, che si già penso marpia la sugarella, venne sul vento, balenò una luce rossa e da me mi si fece male, e Gigiù come fosse preso dal sole. Chiama amore, anche da me mi sento un po' forte e ancora lo vedo.
queste parole stette lì a testa bassa. E allora il poeta mi fa: che pensi? Io gli rispondetti: poracci, quanti pensieri e quanta voglia prima di arrivare alla fine. Tutta loro i dicetti: Francesco, le tue tribolazioni a lei mi fanno piangere, ma dimmi un po', quando l'intendevo con altri, insomma, come fu che boccasso a fare l'amore? E lì mi fa, dice: non c'è peggio cosa che ho pensato quando si stava bene quando c'è la migrania. E questo è Virgilio alzato. Ma se tu c'è tanta voglia di sapere come fu proprio Antonio Primo, te dirò. Ma saranno parole e lacrime. Dunque, un giorno io, leggendo per divertirsi la storia di Lancellotto e di come si è morto, erano altri due soli e sicure che nessuno ci guazzimasse. Via via che si leggeva, ci davano qualche sminciata anche una faccia bianca come la morte. O dopo, quando arrivò un due che ste Lancellotto e dette bacio della sua amante, queste che mi sta sempre a posto, presa tre mani e bacio sulla bocca. E quel giorno della leggenza ne parlo più. Accidente da quel libro da chi lo scrisse. Tutto il ventre che munde qui lo spirito mi raccontava ogni cosa, quell'altro piagneva tanta curata che dalla pena mi si fece male. E Gigi va corpo morto. Ho perso la bocca e ci fece vedere i denti. Virgilio più
Io sono mangiata da terra e la butta dentro a quella bocca come roscio d'uovo. E ti ho visto un canale abbarcato dalla fama che abbaglia per mangiare e che appena c'è qualcosa sotto i denti si azzitta e si mette a rode, beh, così fece certo con noi altri. S'azzitto e da me, ma sa che temporacci, sappi se loro non tantino, han sentito più giorni. Camminamma sopra qui dannata per terra e all'improvviso tra l'uno, che come ci mette ormai, smettetta stema fece. Tu che vieni giù all'inferno, cerca dar che nosci, ma si sei buono, perché tu eri da già nato prima che io ci sappa la terra piccici. E io gli rispondetti. Sarà che avrei avuto a faccia, ma da me mi pare che non ci sia anche nessuno no altri. Ma tu dimmi tu chi sei, che te meriti di tanto spostaccio a soffrire la pena che ti ho dato. E non mi dicetti. Io sono Firenze come te, di quella città dove la nuviglia la fa da padrone. Quattro mi chiamava Ciacco per il vizio della gola, ma almeno diceva nel proverbio. La gola al buco stretto mangio tutta la casa e il tetto. E a lei mi tocca di sta guazzo un tostacqua che sa di merdino. Ma da una cosa, Marzo, che ha soffrista pena, non so solo. E poi sa zitto. Io gli rispondetti, Ciacco, la tua pena mi dispiace un po', so schietto. Ma dimmi un po', Silse. Che succederà da qui poracce nella nostra città divisa? Ci è rimasto qualche galantone? E poi perché si arragagna un tanto tra loro? E l'uomo fece, dice. Dai, e finirà che si ammazzano con i cani. I bianchi faranno comunella e cacceranno da qui altri. Fa conto che mi passeranno 3 anni che anche loro pagherò la mia macchinata e i neri li manderò da capofitto. Manta la mia, che anche i neri e i miei sono stinche da santo mio. Le persone sono giuste, sarei un dopo, ma gli voglio dare a te. Eppure la superbia, l'invidia e l'avarizia e le vizie che folletica la gente e rovina le famiglie, entra in carica. E dopo non parlo più. Allora io che la buona dicette, senti, io vorrei sapere altre cosette. Fammi il regalo di scuro un altro po', come uomo, come farinata di verde, Jacopo, Rusticucci, Rigo, il Mosca e i picchi di Gnolteglia. E qui altre galantome, in 2 sono. Ma dare a gusto le conoscere, le sapere, si sono tutti all'inferno o lassù chi beate. E non mi fece. Tiste le troverete lo sprofondo dell'inferno, si sa in me. Perché loro erano dannati per via dell'altra colpa, mica per la colpa. Ma tu, piuttosto, me la fa un piacere quando addormi il dolore. Cerca d'armento vanno ti vive e digli come hai visto. E a lei non parlo e non rispondi più da niente. Apro gli occhi, ma dette una smicciata e si mettette in un plombrino che ad anima in pena. Thank you.
E lui mi disse, volgiti, che fai? Vedi la farinata che si è dritto, dalla cintola in su tutto il vedrai. Virgilio ci va via per lo stradello tra il muro e le sepolture, e io sempre dietro. Allora gli dicetti, uomo virtuoso, come porta in giro, come tappar questi cerchi dell'inferno, dimmi una cosa, cava me sta curiosità. La gente dentro sti sepolcri, spolvere sì o no? Tanti coperti innalzati e nessuno ci fa la guardia. E non mi rispondete. S'archiuderanno quando di sperta torneranno a Giuseppe. Chi corre qua lasciato in quel mondo, vero? Da sta parte c'è le sepolture di Epicuro e di tutte quelle che la pensano come lui. Lore vorrebbe che la morte alla fine di cosa. Ma vedrai che la risponderà alla tua domanda. E ancora da qui che vorreste sapere non ne dici. Allora io dicevo, buon Ducato, a me mi pare che non ti risponde niente. E si parla poco perché sei tu che mi dici non chiacchiera tanto. Dunque, mentre da una sepoltura una voce mi fa. O Toscano, che vengi per l'inferno da vivo a discorre tanto bene, affermati una mulichina con me. Se sento me che sei di quella città che da me mi vedeva come il fumo in gli occhi. Ma sentì quella voce all'improvviso e non stozzo e mi ha costato a Virgilio per la paura, ma non mi fece. Ma che fai? Argodete, non vedi che farinata si era già alzato per te e spunta dalla fossa dal blico su? Allora io la guardò nella faccia. Lui stava su affrontante orgoglioso come se l'inferno gli facesse né caldo né freddo. Tra tanto Virgilio mi spingeva anche le mani entro le sepolture in verde lui. Come arrivò dinanzi alla sua fossa, mi sfumirò un tantino e non beppo mi fece le brutto. Chi furono i tuoi vecchi? Io gli dicevo papà, lì. Allora alzò gli occhi e mi guardò e fece. I tuoi parenti hanno stato sempre nemici di me, con me e col mio partito. Tant'è vero che per due volte l'ho cacciata la città. E io? L'avrei cacciata, non dico, ma loro torneranno da ogni parte. I due invece, l'altra da tornare, l'ampareranno a me. Ma Farinata era rimasta fermo come era prima. Non fece la grinzola e mi fa dice. Arrivando al discorso di prima, è vero che i miei l'arte da tornare hanno imparata male e questo mi ha bruciato più che stato qui 30 sta fossa. Ma sente quel che ti dico. Non passerò 50 mesi che approverei a spese tu e quanto è difficile quell'arte. Ma tu, dimmi una cosa. Ma dimando. Perché a Firenze ce l'ho tante che mia e mi legge che fanno è contraria da lui? E io da lui? Lo strazio e la strage fece roscia da sangue l'arbia, non so poter scordare. I due le possono vedere proprio per questo. Lui sospirò, scosse la testa e poi fece. Intanto c'è da dire che non sono stato solo a fare la strage. E buh, sincera la cagione, no altri in ce momento. Ma ricordo che quando si trattava di voler scaricare Firenze, io solo sono stato qui che ci ha preso. Fosse che la vostra gente sa pace in tantino, gli ha rispondetti io. Ma dicetemi una cosa che non capisco. Da me mi pare che voi intravedete il futuro. Ma qui che succede dentro il mondo, ne sapete? E non mi fece. Noi altri, signor, ma ringrazio, con i vecchi che vedo più me da lontano che da costa. Quelle cose sto per giugno son giunte, la nostra testa non sa capezza più, e se non c'è qualche dunque che ce la racconta di fatti del mondo, non sape niente. Allora può la capire che dopo il giudizio, quando non ci sarà più il futuro, armarreno come mi ha rotto il sacco. Virgilio, da già marchiamava e allora io da Farinata e io mandò chi c'era ancora l'unto la posta. E non mi rispondete. Tu qui credo dalla mia sepoltura sono più di 1000. C'hanno Federico II, il cardinale e voi altri manco di lì. Dopo sa rispondete e ne vedo più. Mm-hmm.
considerate la vostra semenza, fatti non foste a vivere come bruti, ma per seguire virtute e conoscenze. Il mi duca che mi avete tanta fissata ma fece. Vero, rendersi fuoco, cioè respirare, ognuna sa veste della fiamma con un fuoco. Io gli ho rispondete, maestro mio, ad è come dice so più sicuro, ma me l'ero incagliata che vada di essere così. Ma tu volete mi mandare una cosa? Chi è quel fuoco diviso in la cima, par quelli quando bruciarono insieme i due fratelli morte, Teocle Polinice e la fiera del Focon dalla Catrasta? Se smezzò e perché sogliavano anche dopo morte? Ma rispondete. Libretto se tormentano Ulisse e Tommeri e corrono come corsero per le loro malefatte in quel mondo e renta quella fiaga separa l'ombroio del cavallo di Troia, l'angola che ne mena ne venne le romane. E Trilise piange perché Deida mia, sempre l'ombroio che chiude, ancora si dispera dalle perse Achille. E Puffa ave porta via dai troiani la statua di Pallade. E io gli dicette, maestro, se qui entra le fiare possono parlare, da prego, e dal prego mille volte. Gamma qui che aspetto, che la fiera cornuta mi stupì, che per la voglia mi spindò con un berdelia. E lui mi fa. La tua preghiera va lodata, io l'accetto, ma tu sta zitto, lascia parlare a me, che tanto io so quel che tu vuoi. Lore è uno stato grece. E capace di conte ci voglio mica di sicuro. Come da Virgilio la fiara. In parsa arrivata in tuo posto giusto, sentì chi diceva. O altri che siete in dobre dallo stesso fuoco. Se io mi sono meditato da voi poco tanto delle conoscenze al tuo mondo, quando scrivete le neghe, non morite. E Ulisse Magari, due giorni dopo che si spegne. E il corno più alto della fiara cominciò a muovere là in qua e barbottava come se ci fosse il vento. Dopo la punta stringolava come una lingua che parlasse, scappi una voce e fece. Partì dalla Circe, che mi vado più di un anno, Vergaeta, ma Enea ancora mi aveva dato questo nome. L'ambizione più grossa per me è stata sempre quella di imparare a conoscere il mondo e la gente. E quella fu più forte del bene che volevo dal Fioro e dal Borbano. E anche la mia moglie, la Penelope, la lascio qui poretta, che ancora era giovane e fischiata. Mi mettete in viaggio per mare, con la nave, insieme con quei pochi che dopo stiedero sempre in comune. Vide via via tutte le coste, insieme alla Spagna, il Marocco, e pulisse la Sardegna e quell'altra che non tol Mediterraneo. Io e i miei amici erano vecchi con me, e ora me belle gite. Quando arrivassimo lì, due che il mare sarà chiuso e Ercole ci mettette i suoi segnali per facire più all'aldilà i uomini. A Mambona e Malassaziniglia e a Mancina a Setta del Marocco. Fratelli, mi fece i miei amici, dopo 100.000 pericoli segnalo tutte ai confini del Ponente. Ci siete in tanti in voglia di vedere come è fatto il mondo senza gente all'aldilà di cui segnale per cui che armate campà, questo sarebbe proprio la volta buona per Giananza. Pensateci da quel che siete, mica siete stappate per vivere come le pesche, ma pamparà e agire in retto senso. Questo discorsino i miei compagni prese la voglia di Civia che le poteva reggere più e ha rivoltata la nave col culaccio un bel mattina a boccasso dei tireni che pareva che volassero sempre dirette a mamma Cina. La notte da già vedevo tutte le stelle di quell'antropolo e il nostro invece si vedeva tanto basso che mamma non rispondava dal mare e m'ha contato ora me 5 lune da che erano entrate in tu il passo, quando travide lontano una montagna scura che da me mi parse tanto alta che in quel modo l'aveva vista me.
ero contento da non credere. Ma dopo fu un dolore perché da lì ne venne un miron da vento che chiappò la nave proprio un torpedo. Facessimo tre brille con tutta l'acqua d'intorno. Al quarto la nave s'alzò il culaccio e si infilò tutta l'acqua insieme a che il mare s'alzulette sopra noi altri. Ancora non mi portate niente, ermetemi come sicure.
quando sentissimo ammulletta la porta di basso della torre, ci guardassimo in la faccia senza di niente. Io non piangevo, ma dentro di me mi sentivo morire. Loro piangevano e l'inse il muccio mi fece. Ma che c'è che guarda così? Ma io seguo i figli sciocchi e non feci parola per tutto quel giorno e per tutta la notte dopo. La mattina, come cominciò a barusinare, io mi dentro la faccia di Michione, la mia faccia rispecchiata, mi preso la disperazione e mi detto mosco dalle mani. Michione pensò che facessero, perché non marco niente la fame, allora mi dicettero, babbo, da noi altri ci dispiace meno se tu ci mangi da noi, che tanto tu ci hai vestito della ciccia di ossi e tu puoi spruccarli in cuore. Allora io mi calmò per dargli coraggio e ti freddo e per due giorni non parlassi di nessuno. Almeno ci sei superta la terra quel giorno sotto i piedi. Il quarto giorno Gallo mi sbuttò giù a Stratone davanti e talmente che mi diceva, babbo, perché non mi aiuti? Ma morì. Tra il quinto e il sesto giorno vidda Troia giù tutti e tre, a un per volta e allora non ci vede più. Civillare qua i tastavi chiamavo, dopo morte era ammattito. E alla fine il digiuno la vinse anche con me. Dette ste cose, gli occhi ammirati al presero dalla testa e si sentì il rumor di dente talosso, come fonni cani alla brecata la fame. Ah, Pisa, tu sei la vergogna della gente dell'Italia intera. I tuoi vicini non sono buoni adatti a una punizione come se devi. E allora sapevo da Maus la capraglia e la gorgona e Arturo lo sbocco dell'arno così l'acqua ha fogriata tutti. Anche se il contugolino ti va tradito, i succhiò il porelle, non c'è con colpa e tu non levi da sacrificare. Tu sei peggio di te, perché Guccione, il brigata e gli altri dopo di pianzi erano innocenti, erano! Salimmo sotto, il primo e io secondo, tanto i figli delle cose belle che porta al cielo, per un pertugio tutto, e quindi uscimmo a rivedere le stelle. Virgilio e io entrassimo per quel posto oscuro, far tornare la luce del mondo, e senza manco arposasse una mulica, salissimo su lui per primo, e io secondo, fino a tanto che per un buco tondo, vide le cose belle che porta al cielo. E poi dopo, agli scappissimo a vedere le stelle. Grazie.